Quante altre volte nella sua vita le sarà capitato di entrare in un carcere e soprattutto introdurre un film in un carcere? Allora, probabilmente di introdurre un film in un carcere non in uso, e quindi questa è la parte bella, non mi è mai capitato, però mi è capitato, forse paradossalmente per la media dei cittadini, di fare diverse iniziative in carcere invece funzionanti come tali. Libri e film. C'è una sceneggiatura che ha deluso le aspettative sullo schermo e viceversa, un film che ha esaltato, uno scritto invece poco convincente? Allora, non mi ero preparata alla risposta, quindi non lo so, probabilmente se ci penso la trovo, non dico una risposta intelligente, ma insomma verosimile. Credo che però ci sia un problema, è che in genere se tu hai letto un libro e hai amato il libro, è molto difficile che la versione cinematografica ti soddisfi, a meno che non sia una versione d'autore, ecco, a meno che il regista, lo sceneggiatore non si prendano delle libertà rispetto al testo. Questo credo sia l'unico caso in cui davvero può funzionare, perché altrimenti chiunque abbia letto il libro avrà fantasticato. La grande bellezza della letteratura è che sei libero di immaginare colori, profumi, facce, certo. E il cinema inevitabilmente ti costringe a una scelta, no? A una limitazione di questo. In genere se c'è una qualità appunto, se interviene un autore, non è semplicemente la trasposizione, allora sono i casi felici. Per esempio abbiamo visto l'altra sera Gomorra, penso che sia un caso felice in cui paradossalmente non solo non ci sono tutti gli episodi narrati nel libro, ma addirittura ce ne sono altri in qualche modo inventati ma verosimili e quindi congrui dal regista e dall'autore. C'è un romanzo che si sente di consigliare? Da leggere? Sì. Beh, in genere... Di recente magari, ma sì, Caos Calmo chi non l'avesse letto dovrebbe. Un romanzo che ho letto di recente non è nuovissimo, però è uno dei romanzi che a me hanno colpito al cuore di più in questi ultimi anni, anche perché riesce a mettere insieme la grandissima letteratura, alcune delle grandi ferite della storia recente, insomma, del Novecento e poco oltre, e una capacità di giocare anche con le nuove tecniche di comunicazione, ed è molto forte e incredibilmente vicino, di Jonathan Safran Foer. È un romanzo straordinario, è l'11 settembre raccontato da un bambino di 8 anni che perde il padre quel giorno lì. Questa manifestazione sulle 4 isole della Sardegna, le isole del cinema, tende a valorizzare i film di rilevante interesse culturale. Insomma, sta di fatto che la Fandango è sempre qua in mezzo con film in effetti molto interessanti dal punto di vista culturale. Un film commerciale proprio puro arriverà un giorno. Per me lo stai mettendo proprio in dubbio il senso di tutti e 4 i festival. Film commerciale, beh, è successo per fortuna in passato di avere dei film che sono stati anche molto commerciali, e di recente Gomorra alla fine è diventato un film molto popolare, avendo raggiunto 2 milioni di spettatori, che è un buon risultato. Per cui a volte dei film nostri arrivano a essere popolari e quindi commerciali, però è difficile che partiamo con la certezza, col progetto di fare dei film di grande pubblico. Non siamo molto capaci. Quasi quest'anno Tony Servillo con 2 film che sarebbero Gomorra e Il Divo, forse è riuscito a incassare più di Christian De Sica con il film di Natale. E in effetti deve essere una gran bella soddisfazione, immagino, riuscire a raggiungere quel pubblico che probabilmente non sarebbe attirato da film che vengono definiti così di rilevante interesse culturale. No, è una soddisfazione grande perché poi film come Gomorra, per esempio, hanno delle caratteristiche che portano a pensare che mai un pubblico largo possa andare a vederli questi film, invece è successo, quindi questo perlomeno sancisce che non è possibile prevedere con certezza quello che succederà di un film con sottotitoli di 2 ore e un quarto, su dei temi difficili, poi improvvisamente, pur con un libro molto popolare dietro, però può raggiungere appunto tanti spettatori. È un po' il bello di questo mestiere, no?